Ragazzi, abbiamo una novità, è arrivato Zeta! Il rap è il mio destino, mi chiamo Zeta e questa è la mia storia. Fino a fondo? E' il senso, guarda. Sono giorni che non mi guardi nemmeno nell'occhio. Non ci riesco. No, ci darò me la morte. Così sarà te. E te stai con Marco. Sulla manica, gara! Se vuoi cambiare la tua vita non puoi aspettare che lo faccia qualcun altro per te. Quello che vuoi te lo devi prendere. Io mi faccio il culo per tutti e due, tu che cazzo fai Alex? Io canto. E allora canta! Io voglio essere fino in fondo di tutto ciò che ho sognato di essere. A me dispiace per il tuo amico, a me interessi tu. Pensa, voglio fare queste cose con te? E allora benvenuto a voi. Io ti voglio produrre una cosa molto pop. Non mi faccio rap. E' un giovane rapper che sta scalando tutte le classifiche delle ultime settimane. Il suo nome è Zeta. È Zeta! Puoi sapere che succederà? Svanirai. Frequenterai il giro giusto e ci perderai. Ci perderai Marco. Ci perderai me. Ma come ti permetti a fare il bulletto con me? Mi hai sempre buttato giù. Che cazzo hai fatto? Che cazzo fa? Per me è una questione di rispetto. Non hai capito proprio un cazzo, eh? Ci siamo lasciati soli. Aiuto! Ci alzano. E ti hanno fatti così tanti. La strada. Questa il mondo mi fa pezzi. Tu sei lì che guardia spessi. Solo che io la da.